...e la vita del mondo che verrà a me. Fratelli dilettissimi, in ogni tempo Dio nostro Padre, con la potenza dello Spirito, suscita i Suoi profeti e i Suoi santi. Pieni di riconoscenza per averci dato in San Francesco un singolare imitatore di Cristo, nella letizia e nella povertà evangelica, preghiamo unanimi per la Chiesa, per l'Italia e per il mondo. Preghiamo insieme e diciamo, Padre nostro, ascoltaci. Padre nostro, ascoltaci. Dio di misericordia, che hai fatto di San Francesco una vivente immagine del tuo figlio crocifisso, santifica la tua Chiesa e rendila sempre più lieta annunciatrice del Vangelo. Preghiamo. Padre nostro, ascoltaci. Dio della pace, che hai stabilito di unificare in Cristo tutte le cose, per l'intercessione di San Francesco, suscita anche oggi uomini dal cuore libero e grande, che vincano le suggestioni del denaro e del potere. Preghiamo. Padre nostro, ascoltaci. Dio di santità, che hai messo nel cuore di San Francesco l'amore per tutto ciò che è bello e buono, donaci uno sguardo casto e semplice per contemplare le meraviglie del creato e dare voce ad ogni creatura. Dio della gioia, che hai coronato di gloria il poverello di Assisi, accendi di santo fervore i tuoi figli, perché nulla ti separi da te, sorgente di pace e di bene. Preghiamo. Padre nostro, ascoltaci. Accoglie un Signore le nostre invocazioni e per intercessione di San Francesco fa che tutta la nostra vita sia testimonianza di bontà e cantico di lode per Cristo nostro Signore. Canto a pagina 10, alto e glorioso Dio. Canto a pagina 10, alto e glorioso Dio, illumina il cuore mio, dammi una nuova in venta, Speranza, cita e qualità Dammi una nuova in venta profonda Nel scienza che non confonda Nella mamma conoscenza Saga la mia sapienza Signore Gesù Cristo Devoti ti amo, ti amo In tutte le prese Sparsi per tutto il mondo Preghiamo Perché questo nostro sacrificio Sia gradito a Dio, Padre Onnipotente Accogli i nostri doni Signore e prepara il tuo popolo a celebrare il mistero della croce che segna l'anima e il corpo del nostro Padre San Francesco per Cristo nostro Signore Il Signore sia con voi In alto i nostri cuori Rendiamo grazie al Signore nostro Dio E' veramente cosa buona e giusta Nostro dovere è fonte di salvezza Rendere grazie sempre in ogni luogo A te Signore Padre Santo Dio Onnipotente ed Eterno Tu hai innalzato San Francesco Per le vie della più sublime povertà e umiltà Alle vette della perfezione evangelica Lo hai infervorato di seratico ardore Per glorificarti con ineffabile giubilo del suo spirito In tutte le opere delle tue mani E il signito delle sacre stimmate Lo hai abitato al mondo Quale fedelissima immagine di Cristo Crocefisso nostro Signore Per mezzo di Lui Si agnietano gli angeli E nell'eternità Dornano la gloria del tuo voto Al loro canto concedi O Signore Che si uniscano le nostre uvili voci Nell'inno di lode Santo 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 è il Signore Dio dell'universo I cieli e la terra Sono pieni della tua gloria Dio dell'universo Santo è il Signore Dio dell'Unteses dio dell'Untesi che viene nel nome del Signore. Oh, frana, oh, frana, oh, frana è l'alto del Scepe. Padre, veramente santo, a te la lode da ogni creatore. Per mezzo di Gesù Cristo, tuo Figlio e nostro Signore, nella potenza dello Spirito Santo fai vivere e santifichi l'universo e continui a radunare intorno a te un popolo che da un confine all'altro della terra offre al tuo nome il sacrificio perfetto. Ora ti preghiamo umilmente. Mando il tuo Spirito a santificare i doni che ti offriamo perché diventino il corpo e il sangue di Gesù Cristo, tuo Figlio e nostro Signore che ci ha comandato di celebrare questi misteri. Nella notte in cui fu tradito e gli prese il pane, ti rese grazie con la preghiera di benedizione, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse Prendete e mangiate tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice e ti rese grazie con la preghiera di benedizione, lo diede ai suoi discepoli e disse Prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in revisione dei peccati. Fate questo in memoria di me. mistero della fede, annunciamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua venuta, nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale del tuo figlio morto per la nostra salvezza, gloriosamente risorto e asceso al cielo, nell'attesa della sua venuta ti offriamo, Padre, il rendimento di grazie, questo sacrificio vivo e santo. Guarda con amore e riconosci nell'offerta della tua chiesa la vittima immolata per la nostra redenzione. e a noi che ci nutriamo del corpo e sangue del tuo figlio, dona la piazza dello Spirito Santo, perché diventiamo in Cristo un solo corpo e un solo spirito. Egli fascia di noi un sacrificio perenne e anti-gradito, perché possiamo ottenere il regno promesso, insieme con i tuoi erenti, con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con lo San Giuseppe e suo Sposo, con i tuoi santi apostoli, i gloriosi martiri, San Francesco e tutti i santi, nostri intercessori presso di te. Per questo sacrificio di riconciliazione, dona Padre pace e salvezza al mondo intero, conferma nella fede e nell'amore la tua chiesa pellegrina su la terra, tuo servo è nostro Paolo Francesco, il nostro Vescovo Domenico, il Collegio Episcopale, tutto il clero e il popolo che tu eri dentro. Ascolta la preghiera di questa famiglia che hai convocato la tua presenza, ricoggiungi a te, Padre misericordioso, tutti i tuoi figli ovunque dispersi. Accogli nel tuo regno i nostri fratelli e sorelle defunti e tutti i giusti che in pace con te hanno lasciato questo mondo. Concedi anche a noi di ritrovarci insieme a godere per sempre della tua gloria. In Cristo nostro Signore, per mezzo del quale tu, o Dio, doni al mondo ogni bene. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Allora preghiamo insieme come Gesù ci ha insegnato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come il cielo e così in terra. Daci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni. Con l'aiuto della tua misericordia, vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni tuo momento, nell'attesa che si compie la vera speranza e venga il nostro Salvatore, Gesù Cristo, tuo nome. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa e donare unità e pace secondo la tua volontà, perché vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. Scambiamoci un gesto di pace. Pace a te. Pace a te. Pace a te. Grazie a tutti. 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 e a tutti. Grazie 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 a tutti. perché a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. e a tutti. e a tutti. e bevete a tutti. mistero. e a tutti. e a tutti. a tutti. e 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 a tutti.